allora aperitivo contro cena franco ciccio berardi scommette contro tutti contro tutti lui contro tutti si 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 mi vado a posizionare e ma lui vuole si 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 vai ciccio possiamo darla pari e patta è perché ce l'ha quasi fatto brusti si è piantato qua è che non ce la fai quando ti ho visto l'abito se butta le come il problema che non ce la fai perché c'è un gradino grande ciccio